È impossibile capirti. Giro intorno ai suoni della tua voce. Scruto i lineamenti a specchio. La luce sulla tavola in bianca, il circospetto, rilevo accostamenti, rifletto, tu sei tu. E noi, cosa sta a fare? È infisso anche di più. Una brina leggera, il ragionare. Ma chi sei tu, persona somigliante, estranea insieme, chiedo, un po' pedante, mentre furiosi conversiamo in tanti. Fisso lo sconosciuto, rovistando architetture e macerie, balzi e stralci di un comparabile volto sgrumato. I suoi occhi mi tengono lontano. Preferirebbe ci legassimo a un gioco. Ci sto e continuo a misurare quel poco che nega e torna, dentro e fuori già, la superficie e la profondità, metropolitane e viali con le ali. Mezzo nel sonno rifletto su passaggi tra un corpo e l'altro, tra due o più vicende, tra le voci e su persone appartate, non da poteri assoggettate, ma come in attesa, donne in primo luogo. Fai fatica a parlare, ti abitui al silenzio delle camere chiare, succhianti a foglio. Il tempo è picchiettato da particole vibranti, quali righe di un libro, giaci leggendo o respirando accesa la luce artificiale. Grandi nubi dirigono molto dall'alto una conoscenza impossibile. Lo sforzo umano brancola nel buio di un sottostante sotterraneo dialogo consentito tra complici. La sera in cene festive esaltati, spruzzate a luce le membra negli abiti. Sulla lastra del giorno, pochi attimi. Riconoscente. Tu che guardi la purezza delle cose, la loro sicurezza, tu che guardi alterata dall'ignoto che fa da tuorlo al corpo, pure porgendo il profilo inviti a qualcosa di intensamente stabile e fluttuante. Quindi con la voce battezzante nomini, dividi, esponi l'ombra. Sorella misteriosa, persona corporale più ricca di ogni cosa. Sì, siamo in tre, in sette, in otto, in 20, in più di 100, succede, in 300, in 500 mille vispi, se visto, di 2 milioni se letto, e fra tre quarti e l'una mezzo biliardo esatto contati a letto. Liquore buio, membrana d'eterogenei, nave staglia coi musini luccicanti, e uno vuol lo zucchero, uno nega, uno strilla, uno ronza insonne. La remota membrana animale che un po' univa le dita, lascia stare, pure l'attorcigliato lì si nutriva. Ora il ballo degli spaventapasseri, stecchiti al liquore che si infilano, sotto musica, certi volti sgrumati dervano la bocca con l'elastico. Passa di mano in mano la bottiglia, una giraffa entrasse, noi di rimpetto quel collo, quella coperta, molle rombo, macchie, ipno, fissati, identici, tutti. È un casino tale, scrivere è inammissibile, auspicabile in un casino simile. La brama dello scrivere, la fogliaria bianca,
una specie di cadenza, stacci. Occhio, tra noi ci sono stranieri. Rullano i disturbati sfasciando l'anima. Erano così belli, sono grami adesso. S'erano nutriti i residenti. Memoria cercasi. Nella tenebra della foresta tronchi cadenti, legni non più, incisi, pozze rasate emergono, lentamente si sa, quella dell'anziano, quella dell'adulto frastornato oggi, e le tirate da più parti infantili. Boato di sequoia giù, giaguaro pum, tante d'esser salvo per miracolo, saltato all'albero dopo, le foglie, precipitato, risorto, rirabbioso, quindi nella macchina da presa, scia via naturalmente, temperando, e lo slancio, il corpo, le falcate, solo gli occhi a palla fanno niente, si narra, si può tornare a narrare. Utile sbrigarsi, a qui il miliardo. Meglio che un killer incasando ringhioso legge gialli l'assente lupo di guardia, clic chiude silenzio, torna a leggere. Ma chi viene a trovarmi se mi immergo nella carta scritta? Chi mi abbraccia se immerso lentamente dentro, vogo? Se fila nel treno delle la finestre un delitto vero, sempre regolari, soldi, corna, potere, chi è l'erede? Ma non è tuttavia l'ente me che in cabina sorbe. Sono fiocchi multipli, cangiabili, o torcicolli, esatto, del covivere. Toppe nere tagliate come tendaglia, da omega di luce o lingua guizzi, fontane di pietra paurose che saltano, treno di ferro e vuoto, moto, rumore, fa qualcosa. Da questo campo, togliamoci. Il senso del penultimo, la libertà delle ultime sconcezze mentre ammazzano. Quando, capita poco, sentono di non poter ridurre qualcuno, qualcosa, stringono a sangue le labbra, un urlo orribile esce dai midi, ascende, dilatandosi a pelo di parete. Le covate tolgono gli occhi dal video, come fosse sparita luce, e mirano con la cornea le murate bianche. Fila, frena, fila, frena, fila, nella ramaglia buia delle stradette, il diramarsi delle autopaure, chiodi respiranti quali vette offresi, vendita per angoli crocicchi, fari e fare, affari, affari, brividi, lividi bestemmia la mattina, nel caffè pocciando la malata gamba, dorme accanto la sposa silicone. Così malinconioso fa il suo bagno, luglio granoso, bollente, sudadita, tentennando la boccia entra nell'acqua, scarpe con i piedi punte parallele, avevamo il pullman per andare al mare. Un'orca immane, pelacqua, rizzatasi, stappò l'elefante marino da terra, inghiottendolo mezzo esofagendolo, lo strascinò nei tunnel geli di sotto. Pensa, Germano fiatante lettore, futuro, se mai terminasse il respiro, urla mai udite, sguardo tintaferro, tra i vermi, nelle pozze, negli stomaci, predoni, in interstizi, quei vagabondi aliare poi, più visti. Non lo fa vedere se trema nell'auto, acquario di molteplici superfici, luce guizzi e tam tam tim d'intervallo, cocchio d'occhi che risponde sì agli indici, cintura diagonale stretta colibero, tra torsoli che sfumano nelle corsie, mentre copiosa varietà di sirene, greto rosso falce ripulito subito. Laggiù marchiava l'arroganza di chi, primaria causa l'acqua in economia, costole statali decide issato, ma chi piglia e quanto l'aerea realtà. Corpi senza nome, nomi sulle cose, il cannetto scuro scosso delle prove da sommozzatore dito rovistato, tango tonfo al sels, consumi uniti, popoli scizzi, e adesso cosa faccio? Mena qua e là sta ramatura a sbalzo, depositarla intanto.